Cagnanero Avanti, sbavi pure Non puoi rovinare questa vernice La pioggia invece è quella sì che la leverà del tutto Oh, questo non avrei dovuto dirlo Sono gay Mettico, una rossa Dio Posso comprarla? La prego Beh, ecco, se lei Davvero Wow, la compro Bel colpo, una vendita Me ne occupo io, girl No, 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 aspetta No, non puoi prenderti la mia vendita Mia moglie mi pianterà se non comincio a portare a casa i verdoni Su, lasciamela questa, Stan Ti sto supplicando, guardami Ti sto supplicando, Stan Andiamo a mettere nero su bianco, vuole? Tesoro, avresti dovuto vedere il mio ultimo cliente No, ma ci sono andato vicinissimo Quel tipo era... Di chi è quella voce? È di Fred Avevi detto che era finita No, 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 non me lo passare Ciao, Fred Ciao, ciao Ok, c'è il sottostrato, lo strato trasparente, l'antirugine, lo spray protettivo, l'antibriciolino, l'anticorrosione, il repellente Ma se vuole proteggere la vernice, la metta sotto questa tela Lo farò Ok, ecco come è suddiviso il pagamento Questo è l'anticipo, questa è la cifra mensile e questa quella settimanale Ed è tutto, giusto? Sì Oh, e poi c'è il pagamento finale, la rata di routine, oppure il mega pagamento che ti strunca Ma per questo c'è tempo, vero? Vero Bello Uh, che schianto Oh, mamma, vieni qui Oh, scusa, Omar, credevamo che tu fossi una di quelle mamme appetitose che scarrozzano i figli Già, non sei uomini quelli che guidano il cagno nero serie F Oh? Visto? Invece dell'accenti sicari c'è un praticissimo portarossetto Oh, cacchio, è un'auto da femmine, io la posso guidare Certo che puoi, bella pambula Una bella tosa come te può far quel che vuole State agcetti, andate in quel paese Stupido serie F, macchina con i merlettini, con i gingillini Dove sono le tue chiavi? Prendo la tua auto per andare al lavoro Hai prosciugato il tuo libretto di risparmi per comprare quella stupida cagno nero Ora, perché non puoi guidarla? Mi stai dando del gay? Perché se è questo quello che pensi, dillo apertamente, cara Non ho mai pensato che tu fossi gay Devo solo andare a fare la spesa Ora, per favore, dammi le chiavi Benissimo Broccolona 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 Broccolona